E cosa dire di me? Ebbi su me occhi di padri, ma basta con questa storia. Sono morti. E completamente della mia maledizione, della mia indifferenza, dalla mia indifferenza o dalla mia pietà. Per questo devo dirti che ciò che orrendo conoscere è dentro la tua grazia che nasce, che nasce, che nasce la mia angoscia. Quello che si dimentica aiuta più di quello che si ricorda. Meglio che rompa la corda che mi lega a una terra morta e ancora nuova. Meglio questa vita nuova e morta, questo breve inverno che io vivo mentre a casarsa l'inverno eterno fa splendere. Al cortile gli ultimi carri dell'uva fanno scricchiolare il ghiaino sui viottoli. Rughe, rughe di una terra senza principio e senza fine. Laggiù i miei parenti morti hanno nel cuore, nella lingua, quella luce di un piccolo paese che vive fuori, fuori, fuori dalla vita, nella vita dei suoi uomini già vissuti. Un altro destino, io muto sono qui che parlo. Essi che sanno solo parlare sono laggiù, lontano, muti nel chiarore. La vita. La vita. La vita. Con la lemma. Il biancore del sole su tutto. Come un fantasma. Che la storia preme sulle palpebre, col peso dei marmi barocchi romantici. Io non so cosa sia questa non ragione, questa poca ragione, dico. O croce, o Freud, mi soccorrono, ma con la sola suggestione del mito, della scienza, nella mia abolia.